Parla come prossima Sua Eccellenza Susanne Dottes Wasum-Reiner, ambasciatore della Repubblica Federale di Germania. Autorità, eccellenze, signore e signori, vi ringrazio per avermi invitata a essere oggi con voi e a parlare dinanzi a voi. Il vostro invito all'ambasciatore di quel paese che ha la responsabilità storica per l'immensa sofferenza e la morte di così tante persone del vostro paese, l'Italia, mi commuovo profondamente. Tale invito è un grande onore per me e per il mio paese. Vi ringrazio per questo generoso gesto per cui provo rispetto e ammirazione. I terribili eventi accaduti 74 anni fa mi riempiono di profondo orrore. Con il rastrellamento nel ghetto ebraico di Roma, la Gestapo consegnò oltre 1000 vittime alla macchina della morte tedesca. Solo 16 persone sopravvissero, tra cui una sola donna, Settimia Spizzichino. Dopo il suo ritorno a Roma, Settimio dedicò la sua vita alla preservazione della memoria dei crimini dell'Olocausto. È morta nel 2000, tuttavia il suo nome e il suo ricordo vivono anche ancora. Ricordiamo insieme, la memoria comune ci unisce. Ma prima di giungere alla nostra comune memoria di oggi, abbiamo percorso una via molto lunga e difficile. E con gratitudine e un po' orgoglio che guardo al lavoro del memoria compiuto assieme dai nostri due paesi e popoli negli scorsi decenni. Sicuramente vi sono noti anche i numerosi progetti congiunti finanziati tramite il Fondo Italo-Tedesco per il futuro. Tutti questi progetti hanno in comune che Germania e Italia, tedeschi e italiani, ebrei e tedeschi, collaborano strettamente e in piena fiducia. Al centro di tutti questi progetti c'è la memoria, anche una memoria comune. Essere riusciti a costruire ponti che ci uniscono superando gli abissi della storia è un grande risultato. Vi hanno contribuito tante persone, come Sara Spizzichino, ma anche alcuni di miei connazionali, come Friederike e Tobias Wallbrecher. Il lavoro della memoria è il presupposto per la riconciliazione. Senza non sarebbe stato possibile costruire l'Europa con progetto di pace. Anche decenni dopo la fine dell'apocalisse della Seconda Guerra Mondiale, questo non è scontato, neppure in Italia, che è uno dei paesi fondatori di questo progetto. La riconciliazione non è dimenticare. I crimini commessi dal regime nazionalsocialista contro gli ebrei non dovranno mai essere dimenticati. Il lavoro della memoria è anche un monito, mai più, come è stato ricordato anche ieri sera durante la marcia. Questo è ancora più importante in un momento di ripresa delle correnti di estrema destra e dell'antisemitismo in tante sfaccettature e forme espressive. Il presidente federale emerito Gauck, che la settimana scorsa ha fatto visita a Roma, nel 2013 a Sant'Anna di Stazzema ha trovato parole molto calzanti. Ha detto: la riconciliazione è un bene prezioso che non può mai venire preteso.
tantomeno può venir imposto. La riconciliazione può essere solo ricevuta come un dono. Vi ringrazio per il prezioso dono del ricordare insieme qui a Roma. Grazie.